parole generali e parole particolari osserva le seguenti coppie di parole dolce budino animale gatto pianta ciclamino ortaggio carota in ogni coppia la prima parola un significato più ampio e generale della seconda invece ha un significato più precise particolare le parole con significato più ampio dolce animale pianta ortaggio si dicono i peronimi le parole con significato più ristretto budino gatto ciclamino carota si dicono iponimi